Ponte Radio Ortona, Ponte Radio Ortona da Compa Mare Pescara, un canale. Compa Mare, Compa Mare Termo, Compa Mare Termo, Compa Mare Termo, Compa Mare Termo, Ponte Radio Ortona da Anderra. E' un'arga, è quello, va già. E' un'arga che non è tutto, non è tutto, non è tutto, non è tutto. Visto, provvedevo qualcosa, tipo, provarmi, se no, che mi ha fatto? Vado, dobbiamo scavinare? Allora... Da andare verso terra, lo squalo non mi convide che è mortato in urma, che è mortato in urma. Ma da lo squalo a nord, l'Italia, che è mortato in urma, che è mortato in urma, che è mortato in urma. Siamo di sotto, ma, ma, siamo di sotto, siamo a direzione dell'apparecchio, ma. La terra in cinque braccia, la terra non ha preso niente, lui e i miei cucchi ne andavano verso terra, non resta a farlo. Massimo, andiamo alla coppa in mezzo, sono in mezzo, eh. Massimo, senti, ma era sotto, noi giovedì, alla bonaccia stavamo. Noi percivamo alla bonaccia, facevamo schifo, era 200 kg. Siamo a fai ronta, siamo a fai ronta, ma che se vediamo, non lo stai coprendo. Siamo a fai ronta Oddio Ma come con dei miei cifragi nella cava, che trovi qua, in pesce, in pesce 50, la 30 casa. oh, buona pena Mauri oh Mario Mauri buongiorno, stendo maledì Massimo la testa niente dove? chiedi buongiorno no no negativo, cambiamo qui ci siamo? ciao Mario, stiamo di sopra noi stiamo di sopra, non ho sentito ciao ciao vabbè Mario, stiamo un po' buono un po' il mio fratello Massimo davido proviamo un po' 90 passi l'involuzione passi porto passato passi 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 Guarda due a... Sicurità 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 Fulti Missovari Radio For navigational warning Upon 721 27 5 1 27 v8 Sicurità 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 Chiamata Generale Favari Radio Per avvisi i naviganti Passiamo sui canali 81 27 5 1 27 v8 Sì 17 v8 cambio Sì 1 2 8 1 2 2 1 1 2 1 2 2 1 2 1 2 2 1 2 Pescara Radio, Pescara Radio, mi ricevi, buongiorno, Pescara, Pescara Radio, mi ricevi, cambio, avanti, chi chiama Pescara Radio? 63, conferma, 6, circomare Giulianova, circomare Giulianova da Pescara Radio, radio da circomare Giulianova, entra la tua canale, canale 63, 63, alziamo la guerra, Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.